Benvenuti in questo nuovo appuntamento di review in diretta sul vostro canale cristiano Parole di Vita. Grazie per esservi collegati. Quest'oggi avremo una puntata abbastanza particolare perché siamo in collegamento con un ospite che ci parlerà direttamente da Israele. In questo momento oltretutto sta anche cercando insomma di collegarsi con noi in uno spazio tra un allarme e l'altro, quindi ringraziamo Dio che siamo riusciti in questo momento a collegarci con lui e vogliamo proprio chiedere al Signore di aiutarci a comprendere quanto sta accadendo nel nostro mondo. Come detto già in anticipo sui nostri spot di puntata, oggi ascolteremo e vedremo anche da un punto di vista biblico che cosa sta accadendo nel mondo e soprattutto osservando il Medio Oriente e la guerra che abbiamo appunto in Israele in questo movimento di bombardamenti che si è rinnovato da sabato 28 febbraio. Vogliamo insieme pregare il Signore prima di andare avanti. Voglio chiedere al Signore di parlare alla nostra vita e soprattutto guardare con con gli occhi della fede questi eventi che abbiamo davanti. Insieme vogliamo comprendere anche biblicamente parlando qual è il momento che stiamo attraversando in questi giorni. Quindi collegati con me, chiudi gli occhi e insieme andiamo alla presenza del Signore. Signore, grazie di questa possibilità che ci dai di stare alla tua presenza, grazie per come ci concedi di andare e di arrivare nelle case delle persone e in questo momento, Signore, ti chiediamo di aiutarci a comprendere bene quello che tu vuoi far sapere al tuo popolo oggi in Italia. Padre, ti chiediamo di benedire il dottor David Aimon che in questo momento si è disposto per parlare alla Chiesa italiana dando queste informazioni anche sì forse politiche e anche geopolitiche, ma soprattutto informazioni che attingiamo dalla tua parola attraverso quanto di profetico tu ci hai già detto. Signore, ti chiediamo di guidarci in ogni cosa che faremo nel nome di Gesù. Amen. Bene, come detto in apertura, quest'oggi abbiamo in collegamento con noi il dottor David Aimon e saremo aiutati e supportati nella traduzione attraverso il nostro carissimo amico Marco Esposito che ci aiuterà con lo spagnolo. Quindi vi presento il conferenziere voce autorevole riguardo a quanto accade in Medio Oriente, il nostro carissimo amico dottor David Aimon. Buongiorno, benedizioni, pastore. Buongiorno Cesare, per me è molto piacere partecipare a questa intervista con voi. Un abbraccio ai miei amici e fratelli dell'Italia. Tante grazie per l'opportunità di parlare a parole di Dio per la Chiesa dell'Italia. Alleluia. Tutti per la lingua. Grazie anche per lo sforzo dell'italiano, grazie carissimo David. Siamo felici oggi di averti qui con noi e volevo innanzitutto partire subito con la prima domanda che ci aprirà un po' alla nostra chiacchierata di oggi. Contentos de tenerte aquí con nosotros y empezamos ya leyendo la primera pregunta. Caro David, dottor David, tu vivi ad Ashdod, che è a sud di Israele, quasi ai confini con Gaza. Quando nel mondo sentiamo parlare di guerre, per molti è soltanto una notizia, ma nella realtà, per chi vive in Israele, che cosa significa davvero? David, tu vivi in Ashdod, muy cerca. Ha cominciato per il 7 di ottobre del 2023 una guerra molto difficile per noi. Quasi stanno 2 anni, la guerra è difficile, puedo hablar español. Es muy difícil para nosotros sobrellevar esta guerra. Estamos cansados espiritual, mental y físicamente, agotados por una guerra per noi e Irán. Attraversare questa guerra, siamo ormai stanchi, è da tanto tempo che va avanti, adesso con l'Iran. Fue lo que inició esto Hamas, pero Hamas actuó por órdenes de Irán. Questo l'ha iniziato Hamas, però questo è iniziato per diretti ordini dell'Iran. Pero esta es una guerra de supervivencia para nosotros, porque Irán ha amenazado con borrar a Israel del mapa. Por ende, esta guerra para nosotros es de vida o muerte. Questa è una guerra di sopravvivenza perché l'Iran ha minacciato di cancellare Israele dalla mappa geografica. È una minaccia. Cuando nosotros los israelíes y judíos escuchamos que alguien nos quiere exterminar, le creemos.
porque ya hemos Qua- tenido malas experiencias. Después de Hitler, Quando el más noi, peligroso de la historia ha sido el Ayatollah Ali Khamenei. quando noi israeliti o giudei ascoltiamo che qualcuno ci vuole sterminare, alla fine poi ci crediamo, perché da tutti gli avvenimenti che sono successi, come in ultimo Hitler e adesso l'Ayatollah, Nosotros creemos porque ellos han trabajado armamento nuclear y han desarrollado misiles para destruirnos. Entonces teníamos que actuar antes que ellos. ci crediamo perché loro hanno anche sviluppato degli armamenti nucleari, quindi noi dovevamo muoverci prima di loro. Eso. Negli ultimi giorni, nei tuoi canali ufficiali, dottor David, hai parlato di un conflitto che potrebbe coinvolgere non solo Israele, ma l'intero Medio Oriente. Che cosa sta succedendo realmente dietro questi ultimi avvenimenti? En los últimos Lo que días has hablado de un conflicto. ¿Entendiste? ¿Te voy a sì, traducir la pregunta? io Ajá, leggo vale. domande, Ajá, ancora la traduzione per la risposta. ok. Lo que ha sucedido, que es suceso, es que Ujú. Irán es como el vecino que enloqueció y decidió quemar la casa del tío, del primo y del sobrino. Está atacando a todos sus hermanos sin importarle que sean musulmanes y que estén en pleno Ramadán. Es una locura de Irán. Quello che è successo è che l'Iran è come se è uscito pazzo, è come uno che attacca la casa dei suoi vicini, di suo zio, di suo cugino, di suo padre e comincia a sparare a destra e a manca senza una ragione, anche in tempo di Ramadan. Es impresionante porque son 12 países ya atacados y la mayoría de ellos son musulmanes, pero también ahora amenaza y ataca a Grecia, que pertenece a la OTAN junto con Chipre. E quindi sono stati attaccati ben 12 paesi, tra cui molti paesi musulmani, però anche la Grecia e Cipro che fanno parte dell'OTAN. El objetivo de Irán es meter a todos en la guerra. Ha amenazado ya a Alemania, Francia, Inglaterra y también a Giorgia Meloni, quien ha ofrecido actuar en defensa de Chipre. Se convierte en un objetivo militar para estos locos. La missione è come portare tutti quanti dentro questa guerra, ha minacciato già la Francia, la Germania, l'Italia, Giorgia Meloni, come vuole portare tutti quanti in questa guerra fino al Cipro. Ellos quieren crear el caos mundial porque a través de su guerra santa quieren traer al Mahdi, el Mesías musulmán. Eso es lo que creen ellos. Vogliono creare tutto questo caos, questa guerra, così pensano che loro spiritualmente possono portare la venuta del loro, il Mahdi, che sarebbe il Messia musulmano. Hay que entender que el conflicto en el Medio Oriente no es político, no es militar, es espiritual, es religioso. Dobbiamo comprendere che il conflitto che stiamo vivendo in Medio Oriente non è politico o militare, è qualcosa di religioso, di spirituale. La palabra ayatollah significa imagen de Dios. La parola Ayatollah vuol dire immagine di Dio. Ellos lo llaman el líder supremo, tomando un título de Dios, que es el líder soberano del universo. Loro prendono un titolo, danno un titolo alla persona umana come un titolo sovrano, come se lui rappresenti Dio. La teología musulmana iraní chiita sostiene que el Mesías islámico, el Mahdi, vendrá al mundo en breve, pero para que aparezca primero Irán debe destruir a los infieles, empezando por los judíos y por los cristianos y por los musulmanes apóstatas. La teologia musulmana dice che il Messia verrà, il Mahdi verrà in Iran, però prima che questo succeda, cioè verrà, prima che questo succeda, l'Iran dovrà distruggere gli israeliti e tutti i cristiani. Una cosa que tiene que entenderse muy básica es lo siguiente. Una cosa che dobbiamo comprendere, che poi alla base è proprio questo. Los judíos esperan al Mesías por primera vez. Gli ebrei aspettavano il Messia la prima volta. La iglesia espera el arrebatamiento. La Chiesa aspetta il rapimento. Y los musulmanes chiitas esperan el Mahdi, pero primero quieren destruir a judíos y cristianos. I giudei e i musulmani aspettano il Mahdi, il Messia loro, però prima di questo vogliono uccidere gli ebrei e i cristiani.
Es por eso que estamos sumergidos en este conflicto, por una razón religiosa y espiritual. Per questo noi siamo sommersi in questo conflitto per una ragione religiosa e spirituale. Hai citato, carissimo dottor David, hai citato gli sciiti. Avremo bisogno di comprendere la differenza tra sunniti e sciiti per chi probabilmente adesso sta ascoltando questa differenza per la prima volta. Sí, con todo gusto. Lo que está sucediendo es Con molto piacere. una guerra espiritual dentro del mundo islámico que comienza cuando Mahoma muere. È una guerra questa che sta succedendo nel mondo musulmano da quando poi è morto Maometto. Cuando él muere, el Islam se divide en dos grupos, suníes y chiitas. Quando Maometto è morto, l'Islam si è diviso in due gruppi, i sunniti e gli sciiti. Los sunitas son la mayoría del mundo musulmán, son la gran cantidad de países musulmanes, empezando por Arabia Saudita. I sunniti sono la maggioria dei musulmani, dei paesi musulmani, cominciando proprio poi dai più numerosi dell'Arabia Saudita. En cambio, los chiitas son los seguidores de Ali, el yerno de Mahoma. Mentre gli sciiti sono i seguitori del genero di Maometto, di Ali. Ali. Ali, Entonces, il genero di Maometto. son los violentos, son los más extremistas del Islam. Sono i più violenti gli sciiti, sono i più estremisti dell'Islam. A lo largo de la historia, los chiitas han causado la mayoría de los atentados terroristas en el mundo. Nella storia i sciiti sono quelli che hanno causato più violenza, più problemi in tutto il mondo. Son extremistas. Por ejemplo, los talibanes en Afganistán. Sono estremisti, sono degli estremisti come i talibani in Afghanistan. O Hezbollah en el Líbano. O Hezbollah nel Libano. La teología chiita, por ejemplo, contempla restricciones muy terribles para las mujeres. Per esempio, la teologia sciita contempla delle restrizioni molto dure per le donne. Quitarse el velo o no colocarse bien el velo sobre la cabeza les cuesta la vida a las mujeres en Irán. Togliersi il velo o non metterlo correttamente gli può costare anche la vita a una donna in Iran. Por ejemplo, la mujer no puede viajar ni conseguir pasaporte si no es con permiso del esposo, no puede dejar al país, no puede recibir una herencia completa. Por ejemplo, cuando recibe herencia solamente recibe la mitad. Per esempio, non può viaggiare da solo, non può avere un passaporto se non con l'autorizzazione del marito, non può ricevere un'eredità se non in parte o una metà di questa. En un juicio, por ejemplo, ante las autoridades, el testimonio de una mujer vale la mitad que la de un hombre. In un giudizio, in un tribunale, per esempio, quello che dice la donna vale la metà di quello che potrebbe testimoniare un uomo. No puede comer una banana en público o tomar un helado, le cuesta la vida porque lo consideran seductor y provocativo. Non può mangiare una banana o un gelato in pubblico perché dicono che quell'atto sarebbe un atto seducente, un problema. Es una locura la concepción religiosa de ellos. Davvero è una pazzia questa concezione religiosa che hanno. Ho detto. Quanto è probabile, prima dottore dicevi di una sensazione, di una probabilità, diciamo, abbastanza sensazionale del conflitto, che questo conflitto possa ingaggiare e coinvolgere anche altri stati, ma nella realtà, secondo il tuo punto di vista, quanto è probabile che questo conflitto in Medio Oriente, così come è arrivato ad oggi, si allarghi anche fuori? Quanto è reale questo rischio? Es muy grande el riesgo de que esto se extienda. Pienso personalmente que en el momento en que algún país europeo decida actuar directamente, por ejemplo, para abrir el estrecho de Hormuz, ese momento se va a desencadenar el infierno para los países europeos. Io penso che è davvero grande il pericolo che si possa estendere, addirittura che qualche paese europeo possa indipendentemente attaccare per il discorso dello stretto di Hormuz. Si può creare quello che è un caos, un inferno, una cosa tremenda.
Estados Unidos está enfrentando no solamente a Irán, porque Irán está apoyado por China y por Rusia. Gli Stati Uniti d'America non stanno confrontando solo l'Iran, ma sappiamo che l'Iran è appoggiato sia dalla Russia che dalla Cina. Hablemos claramente de Rusia. Putin ayer le dio su apoyo total al nuevo ayatollah, el hijo de Ali Khamenei, ahora es Mojtaba Khamenei, el nuevo ayatollah, recibe el respaldo de Rusia. Parlando di Russia, vediamo che Putin proprio ieri ha dato il suo pieno appoggio al nuovo Ayatollah, l'ottavo No adesso. tienes que no dimenticare, no olvidemos que Irán entregó drones a Rusia para destruir Ucrania. Non dimentichiamoci che poi l'Iran a suo tempo ha dato dei droni alla Russia per distruggere l'Ucraina. Y China necesita el petróleo de Irán, lo compra muy barato, a $75 el barril, o 70 en muchos casos, y la economía china se sustenta en el petróleo iraní. È la Cina che ha bisogno del petrolio iraniano, che ha sempre comprato dall'Iran ultimamente con un prezzo anche di favore, parliamo di 70-75 dollari al barile. Pero hay que tomar en cuenta algo que me parece ya espiritual. Però dobbiamo prendere in considerazione qualcosa che mi sembra essere più spirituale. Todo lo que mañana los periódicos van a publicar y ya está escrito aquí en la Biblia. Che tutto quello che i giornali scriveranno domani già sta scritto tutto nella Bibbia. La alianza entre Rusia e Irán es profética, está escrita en el libro del profeta Ezequiel en la batalla de Gog y Magog. L'alleanza tra Russia e Iran è già stata profetizzata, sta scritta nel libro di Ezechiele quando parla di Gog e Magog. Turquía también, que está jugando un juego doble en esta situación, es el cumplimiento de la palabra de Dios. Yo creo que después de esta guerra, la siguiente es Gog y Magog. Anche la Turchia che sta facendo un doppio gioco e fa parte di questa profezia. Io credo che a venire ci sarà proprio questa di Gog e Magog. La profecía que se está cumpliendo este momento es Jeremías 49. La profezia che si sta adempiendo adesso sta nel libro di Geremia, al capitolo 49. Yo he enviado una fotografía, si es posible mostrar, sobre el mapa de Irán con Elam. Ho mandato una foto, se possiamo farla vedere, dove c'è la mappa geografica dove si vede Elam. Y podemos comprobar que Elam es el territorio al cual se refiere esta profecía bíblica. Voy a tratar de mostrar desde aquí a simple vista esta profecía. Miren ustedes, ¿dónde está Elam? Possiamo vedere che dove si trova Elam, se vediamo è proprio lì, dove sta la mappa dell'Iran, ¿sí? Y en el territorio de Elam se encuentra Bushehr. Perdona, il territorio di Elam si trova Bushehr. Bushehr si trova nel son las tres, perdona, se cortó. Son las tres? Que sono le centrali nucleari. Là ci sono tre centrali, proprio là ci sono tre centrali nucleari. ¿Qué dice la Biblia sobre Irán en esta profecía? Che dice la Bibbia sull'Iran in questa profezia? Si puoi Cesare leggere il testo per noi, tante grazie. Se no leggo io, lo tengo qui. Vai, ecco qua. Vai, Michele. Italiano, puoi leggere? Così parla il Signore degli eserciti. Ecco, io spezzo l'arco di Elam, la sua principale forza. Io farò venire contro Elam i quattro venti delle quattro estremità del cielo. Li disperderò a tutti quei venti e non ci sarà nazione dove non arrivano dei fuggiaschi di Elam. Renderò gli elamiti spaventati. Aspetta, per favore, io cuando tú quiebras el arco, la flecha se te viene en contra. Tú estás para disparar el arco y se rompe el arco, la flecha te mata. Quando si rompe un arco, la freccia ritorna a te, sai, quando tu stai per tirarlo ritorna. ¿Cuál es el arco? ¿Cuál es la parte principal de la fortaleza de Irán? Los misiles.
Qual è l'arco? Qual è la parte principale della forza dell'Iran? Non sono forse i missili? Y ayer el gobierno de Israel oficialmente ha dicho que han destruido el 80% de las lanzaderas de misiles de Irán. E ieri il governo di Israele ha detto che hanno quasi distrutto l'80% da dove lanciano i missili in Iran. Estamos viendo el cumplimiento de esta profecía. Quindi stiamo vedendo l'adempimento di questa profezia. Otro detalle es que en el versículo 36 dice que van a venir vientos de los 4 puntos del cielo. Es la forma de decir una invasión aérea que golpeará todo Irán. Un altro adempimento è quando dice che verranno dall'estremità del cielo dai venti della terra, e questi sono dei conflitti aerei. Y la gente de Irán va a tener que escapar. La gente de Elam, la provincia de Elam, va a tener que huir. Y enseguida les explico por qué. E le persone di Elam, quindi dell'Iran, dovranno poi scappare, e vi spiegherò perché. Lo más probable es que en algún momento las centrales nucleares revienten y provoquen fuga radioactiva. Es probable y ya lo han advertido. È probabile, l'hanno anche avvertito, che queste centrali nucleari ci possano essere delle fughe. C'è un Ayer, por pericolo. ejemplo, Israel ha bombardeado la estación nuclear de Isfahan y ahora quieren bombardear Bushehr. Estados Unidos dijo que van a bombardear esa zona. Ieri, per esempio, hanno bombardato una stazione nucleare a Isfahan, e adesso sembra che vanno a Bashir, là vicino, all'altra stazione. Sí. Isfahan. Isfahan, sì. Ok. O verso 37 en italiano, por favor. Leggiamo il verso 37. Renderò gli Elamiti spaventati davanti ai loro nemici, davanti a quelli che cercano la loro vita, farò piombare su di loro la calamità, la mia ira ardente, dice il Signore, manderò la spada a inseguirli, finché io non li abbia consumati. Ok. Lo que está sucediendo ahora es que estamos viendo cómo la ira de Dios está golpeando a los líderes iraníes, a la Guardia Revolucionaria iraní, y está haciendo huir y eliminando a todos los líderes de ese gobierno dictatorial. Stiamo vedendo proprio come l'ira di Dio si sta manifestando, colpendo in Iran a tutti quanti, in questa situazione di guerra che stiamo appena assistendo. Verso 38. Il verso 38 dice: metterò il mio trono in Elam e ne farò perire i re e i capi, dice il Signore. Es lo que hemos visto. El 28 de febrero ha sido eliminado el rey. Esto se llama jaque mate en el ajedrez. Muerto el rey, eso significa ejecutado il re. E quello che abbiamo visto è proprio che è morto un re il 28 febbraio, e nel gioco degli scacchi, quando muore il re, questo è uno scacco matto. Y ahora vemos que el hijo, el príncipe, ha heredado el lugar del ayatollah. Ora vediamo che il figlio, quindi il principe, ha ereditato il trono di Ayatollah. Israel ha dicho textualmente ayer que van a eliminar al nuevo ayatollah. Israele ha detto ieri testualmente che eliminerà anche il nuovo ayatollah. Yo quiero que ustedes no olviden lo que pasó en diciembre del año pasado y enero de este año. Vorrei veramente che non dimentichiamo quello che è successo a dicembre dell'anno scorso e a gennaio di quest'anno. Violentas manifestaciones en Irán fueron reprimidas por el gobierno y cobró la vida de 80.000 personas y 300.000 heridas en Irán. C'è stata questa violenta manifestazione in Iran dove 80.000 persone hanno perso la vita e tantissime migliaia sono rimaste ferite. Eso es un verdadero genocidio en un mes. E questo possiamo dire un genocidio che è successo solo in un mese. ¿Quién dirigió las operaciones contra el pueblo? Chi ha diretto queste operazioni contro il popolo? El actual ayatollah Mojtaba Khamenei. Él dirigió y comandó por orden de su padre esa represión. Mojtaba Khamenei, l'attuale
Ayatollah ha diretto questi ordini. Para los iraníes, Mojtaba es más sanguinario que su padre. Per gli iraniani, Mojtaba, il figlio, è ancora più sanguinario di suo padre. Si muere Mojtaba, Se muore lui, se muore Mojtaba, vemos cumplida la profecía de la muerte del rey y del príncipe de Elam. vediamo adempiere la profezia della morte del re e del principe di Elam. Pero la primera parte del verso 38 dice que Dios colocará su trono en Elam. ¿Qué quiere decir? Beh, ma la prima parte del versetto però del 38 dice che Dio metterà il suo trono in Elam. E questo cosa significa? Cosa vuol dire? La mayoría del pueblo iraní está hastiada del Islam, ya no quieren el Islam. La maggioria del popolo iraniano già non ce la fa più con l'Islam, non ne può più. Sin embargo, el pueblo evangélico está creciendo en Irán de una manera impresionante. Se calcula que hay 8 millones de evangélicos ya. E in cambio il popolo evangelico cristiano in Iran sta crescendo a dismisura. Si parla che ci sono addirittura 8 milioni di cristiani. Que son reprimidos. Inclusive 50 pastores evangélicos fueron colgados en este tiempo por los ayatolás. E vivono in repressione, stanno in persecuzione. Addirittura 50 pastori cristiani sono stati uccisi dall'Ayatollah. Dios pondrá su trono, Dios reinará en Irán en lugar de los ayatolás y él será el verdadero líder supremo. Bendito sea el Dios de Abraham y Jacob. E Dio metterà il suo trono proprio lì in Elam, in Iran, e benedetto sia il nostro Dio. El llanto y el sufrimiento de los cristianos en Irán ha llegado al trono de Dios y Dios responderá sus oraciones y los libertará. Il pianto e la sofferenza dei cristiani in Iran è arrivato fino al trono di Dio e Dio risponderà in loro favore. Ho detto. E quindi abbiamo parlato del ruolo anche degli Stati Uniti, della Russia, della Cina. Come vedi l'intervento degli Stati Uniti? Quali sono, secondo te, Pastore, anche osservando da un punto di vista biblico il ruolo degli Stati Uniti in questo conflitto, questi grandi stati che dietro muovono, diciamo, delle motivazioni un po' più nascoste da quelle che vediamo, quindi come gli Stati Uniti, la Russia, la Cina? Ci ha già detto che tutto si sta adempiendo dal punto di vista biblico, ma il ruolo anche degli Stati Uniti, prima di andare avanti, di affrontare invece il grande tema di Ezechiele 38, volevo chiederti anche degli Stati Uniti. Creo que la profecía de Ezequiel capítulo 38 y 39 están cerca de cumplirse. ¿Por qué te lo digo? Credo che la profezia... Te voy a dar... Perché io credo che la profezia dei capitoli 38 e 39 del libro di Ezechiele si stia adempiendo e adesso ti spiego perché te lo dico. Cuando Rusia, que es Gog y Magog, ataque a Israel, dice que Israel estará en paz. Quando dice la Bibbia che Russia attaccherà, che Gog e Magog attaccherà Israele, ci dice che Israele si troverà in un momento di pace. Pero este momento estamos luchando para conseguir paz. Ma in questo momento ci troviamo che stiamo lottando per conquistare questa pace. Estamos ganando la guerra. Stiamo vincendo la guerra. Jamás no ha dicho nada en este conflicto. Hamas non ha detto nulla in questo conflitto. Estamos derrotando a Hezbollah en estos días en el norte. Stiamo sconfiggendo a Hezbollah in questi giorni nel nord. Estamos decapitando al régimen iraní. Abbiamo decapitato il regime iraniano. La dictadura de Siria ha caído con Assad. La dittatura della Siria è caduta con Assad. Los yemenitas pronto serán aplastados, los hutíes. Anche gli yemeniti presto saranno sconfitti. Ese momento, dice la Biblia, que Rusia decide atacar a Israel por sorpresa con otras naciones. E questo sarà il momento poi della pace dove la Russia attaccherà Israele con altre nazioni.
Y una de las naciones mencionadas precisamente en el versículo 5 de Ezequiel 38 es Persia. E una delle nazioni menzionate in Ezechiele, capitolo 38, versetto 5, è proprio la Persia, l'Iran. Y también la casa de Togarma, que es Turquía. E parla anche della casa di Togarma, che sarebbe l'attuale Turchia. Nosotros en Israel sabemos que el momento en el que caigan los ayatolas, el hombre más peligroso para Israel será Erdogan, el actual presidente turco, que odia a Israel. Noi sappiamo che nel momento in cui cada l'Iran, che vinciamo questa guerra, il pericolo più grande per Israele può arrivare proprio dalla Turchia, da Erdogan, che odia tanto Israele. Pero creo que este es el momento de centrarnos en esta guerra de Elam, que va a terminar de una manera sorprendente. Però io credo che è meglio che ci centriamo, mettiamo il nostro focus su questa guerra con Elam, perché finirà in un modo molto sorprendente. Porque sorprendente fue cómo empezó la guerra. De esto, si quieres, podemos hablar. Perché sorprendente è stato come è iniziata questa guerra. Ne possiamo anche parlare. Qualcuno ci scrive anche possiamo immaginare che parlando di guerre, parlando della sovranità di Dio, insomma, noi immaginiamo sempre che ci sia un contrasto. Io volevo chiederti, Pastore, nel tuo insegnamento parli spesso, sempre, della sovranità di Dio nella storia, sugli eventi, e in mezzo a questi conflitti io ti chiedo come possiamo vedere la mano di Dio all'opera? Yo veo y creo lo que dice la Biblia en Isaías 45:7. Io vedo e credo quello che dice la Bibbia nel libro di Isaia, capitolo 45, versetto 7. Dios dice que forma la luz y crea las tinieblas. Dio dice che lui forma la luce e crea le tenebre. Poi leggevo. Do il benessere, creo l'avversità. Io, il Signore, sono colui che fa tutte queste cose. La adversidad es la guerra. L'avversità è la guerra. Y Dios está en guerra contra Amalek, el enemigo eterno de Israel. Y ese está en Persia. E Dio è in guerra con Amalek, che è il nemico eterno di Israele, che si trova appunto in Iran. Quiero hacer una breve comparación, si me lo permites. Voglio fare un piccolo paragone, se mi permetti. Esta guerra ha comenzado el 28 de febrero, en Shabbat. Questa guerra è cominciata nel giorno di sabato, il 28 febbraio, justo en el Shabbat en el cual en la sinagoga se lee un capítulo de la Biblia. giusto il giorno di Shabbat, dove nella sinagoga si legge questa porzione biblica. De Deuteronomio 25:19. In Deuteronomio 25, al versetto 10. 19. 19. Uh-huh. Quando dunque il Signore, il tuo Dio, ti avrà dato pace liberandoti da tutti i tuoi nemici che ti circondano nel paese che il Signore, il tuo Dio, ti dà come eredità, perché tu lo possegga, cancellerai la memoria di Amalek sotto al cielo. Non te ne scordare. No olvidar es el mandamiento. No olvidar lo que Amalek nos hizo. Il comandamento è non dimenticare quello che ci ha fatto Amalek. Amalek nos atacó cuando salimos de Egipto. Fue la primera guerra que libró el pueblo judío después de salir de Egipto. Amalek ci ha attaccato giusto quando il popolo è uscito dall'Egitto. È stata proprio la prima guerra che ha dovuto affrontare il popolo di Israele. La guerra fue ganada de manera espiritual y milagrosa. La guerra è stata vinta in maniera spirituale e come effetto miracoloso. Moisés tuvo que levantar sus manos al cielo para ganar la guerra. Mosè ha dovuto alzare le sue mani in cielo per vincere quella guerra. Porque cuando bajaba las manos perdíamos. Perché quando lui abbassava le mani il popolo di Israele perdeva. Demuestra que la guerra es espiritual, no es solo militar. E questo ci dimostra che la guerra, appunto, come dicevo, è una guerra spirituale, non una guerra militare.
Y dice la Biblia que Amalek se levantó contra el trono de Dios. E dice la Bibbia che Amalek si alzò proprio contro il trono di Dio. Las guerras de Amalek no son contra Israel, son contra Dios. Le guerre di Amalek non sono contro Israele, sono contro Dio stesso. Y Dios prometió que sería de generación en generación las guerras entre Dios y los amalecitas. E Dio ha promesso che le guerre tra Amalek e Israele saranno per tutte le generazioni a venire. Siglos más tarde, veamos lo que pasó con el rey Saúl. E secoli più tardi vediamo quello che poi è successo anche con il re Saul. Dios le dijo a Saúl que extermine a los amalecitas, pero dejó vivo al rey. Dio le dice a Saul di sterminare tutti gli amalechiti, però alla fine lui ha lasciato vivo il re. El rey se llamaba Agag. E il re che si chiamava Agag Sobrevivió por causa y culpa de Saúl. è sopravvissuto per causa e per colpa del re Saul. Dejó descendencia. E lui, questo Agag, ha lasciato una discendenza. Aunque después Samuel lo mató, el profeta. Anche se dopo il profeta Samuele lo uccise, Pero la simiente de Agag avanzó. però il seme, la discendenza di Agag è andata avanti. Hasta el libro de la reina Esther, capítulo 3. Quindi lo vediamo poi questa discendenza nel libro di Ester, al capitolo 3, Versículo 1. nel versetto 1. Dopo queste cose il re Assuero innalzò Aman, figlio di Ammedata, l'Agagita, alla più alta dignità e pose il suo seggio al di sopra di quelli di tutti i principi che erano con lui. Ahí está, textual. Amán era descendiente de Agag, el rey de los amalecitas de la época de Saúl. Vediamo che Aman è discendenza diretta dei Agagiti, di questo Agag che stava lì nel libro di Ester. Quindi. ¿Y quién se levanta para enfrentar a Amán el agageo? Es Mordejai, Mardoqueo. E chi si alza per combattere poi contro questo Aman è Mardocheo. Mardoqueo y Saúl tenían algo en común. E Mardocheo e Saul avevano qualcosa in comune. Los dos pertenecían a la tribu de Benjamín. Tutte e due erano parte della tribù di Beniamino. No olvides ese dato, no olvides ese dato. No, non dimentichiamoci questo dettaglio. ¿Y quién fue el que mandó a eliminar al ayatollah el sábado? E chi è stato che ha inviato a sconfiggere l'Ayatollah questo sabato? Benjamín. Un altro che si chiama Beniamino. Netanyahu. Netanyahu. O sea que Dios utiliza a la tribu de Benjamín para luchar contra Amalek, siempre. E Dio utilizza la tribù di Beniamino per combattere contro Amalek, sempre. Hay muchas cosas que han pasado este fin de semana. Ci sono tante cose che sono successe questo fine settimana. El ayatollah muere en su propia casa. L'Ayatollah muore proprio nella sua stessa casa. En el libro de Esther, Amán muere colgado en su propia horca, en su propia casa. Nel libro di Ester, Aman muore proprio nella sua casa, nella sua stessa forca, allo stesso modo, nella sua casa. Amán buscó la muerte de todos los judíos. Dice la Biblia que tramó la muerte de todos los judíos en el imperio. E Aman cercò prima di uccidere tutti i giudei, dice la Bibbia che voleva sterminarli tutti. Y el régimen iraní, 47 años, gritó muerte a Israel. Desarrolló armas nucleares y misiles para hacer desaparecer a Israel. Per 47 anni l'Iran ha dichiarato guerra a Israele, voleva cancellarli, ha costruito delle armi militari nucleari proprio per fare questo. Por eso les digo que después de Hitler el más peligroso fue el ayatollah. Quindi per questo vi dico che dopo Hitler, la venuta di Hitler, il più pericoloso è stato proprio l'Ayatollah. Y mire qué curioso, en el nombre Jamenei está el nombre Amán. E guardate che Escondido. curiosa, la parola Khamenei contiene la parola Aman.
se levi la K, la E, la I, è uguale. Aman. No es casual. Y mire los personajes que intervienen. Non è un caso, e guardate i personaggi che poi intervengono. Los dos en público, Trump ¿no? es como el rey Asuero, un rey gentil que les permitió a los judíos defenderse. Trump è come Ciro, un re gentile che ha permesso a Israele di difendersi. El rey Asuero es el que gobernaba Medo-Persia. Il re Assuero è quello che governava la Persia. La hija de Trump, Ivanka, es judía por conversión y ella le pidió al padre que apoye la guerra. E la figlia di Trump, Ivanka, è giudea per conversione e gli aveva chiesto proprio questo al padre. Que ayude en la guerra a Israel. Che possa aiutare Israele nella guerra. Y quien mandó a eliminar al ayatollah es Benjamín. Che ha inviato a eliminare l'Ayatollah è stato proprio Benjamin. Como Mordejai, como Mardoqueo. Proprio come Mardocheo fece. Pero te vas a dar cuenta que en el libro de Esther nunca aparece el nombre de Dios. Però noi ci rendiamo conto che poi nel libro di Ester non esce mai il nome di Dio. Pero soberanamente él controló la historia y salvò al pueblo de un genocidio. Però sovranamente lui ha controllato l'istoria e ha salvato il popolo da un genocidio. Y es lo que ahora está pasando. Dios nos está protegiendo en esta guerra. È quello che adesso è successo. Dio ci sta appunto proteggendo in questa guerra. Creo que otro detalle que me parece curioso es este. E un altro dettaglio che mi sembra curioso è proprio questo. La Biblia dice que cuando se venció, se acabó con los planes de exterminar a los judíos en el libro de la reina Esther. La Bibbia dice che quando è stato sconfitto questo piano di sterminare tutti gli israeliti nel libro di Ester, Mardoqueo fue honrado por el rey. ma Mardocheo poi è stato onorato dal re. Hubo fiesta en Irán después de la muerte de Amán. C'è stata una festa in Iran dopo la festa di dopo la morte di Aman. ¿Qué pasó el sábado cuando salió la noticia de que el ayatollah estaba muerto? ¿Acaso no festejaron y bailaron en Irán? Che è successo sabato quando è morto l'Ayatollah? Forse non hanno ballato e non erano contenti, l'hanno festeggiato là in Iran? La desgracia se convirtió en fiesta. La disgrazia è diventata poi una festa. Y mira cómo están festejando los iraníes en el exilio. Guarda come stanno festeggiando gli iraniani che sono in esilio. Festejan junto con los judíos. Insieme ai giudei. Y cómo salen a bailar con la bandera de Israel, que es color azul y blanco. E come escono poi a celebrare, a ballare, se non con la bandiera di Israele che è bianca e azzurra. Y mira lo que pasó con Mardoqueo. Mira cómo lo vistieron en Esdras capítulo 8, verso 15. Mira con qué color de ropa. Guarda che successe con Mardocheo, con che colori lui è uscito. Esther, che capitolo? 8, 15. Parlando italiano. Mardocheo uscì dalla presenza del re con una veste reale viola e bianca, con una grande corona d'oro e un mantello di bisso e di porpora. La città di Susa alzava grida di gioia ed era in festa. No leggiamo in spagnolo azzurro, azul, bianco. E la Bibbia spagnola dice azzurro. Azzurro. Viola. Cajol, en hebreo dice cajol. Blu, azzurro. Azul, en hebreo dice cajol. E nella Bibbia ebrea dice proprio azzurro, dice il nome azzurro. Sì, también lo sto... Y tú vas a ver que Netanyahu, y puoi vedere que cuando Netanyahu anunció la muerte del ayatollah, él habló vestido con un traje azul, una camisa blanca y detrás la bandera de Israel azul y blanco, como un Benjamín. E quando
Netanyahu annunciò della morte dell'Ayatollah, era vestito proprio con la giacca blu, la camicia bianca e aveva dietro la bandiera di Israele. Esto te demuestra que quien eliminó al ayatollah fue Dios. E questo ci dimostra che chi ha eliminato l'Ayatollah è stato proprio per volere di Dio, è stato Dio. Esto no fue mano de hombre. Questa non è stata mano d'uomo. La Biblia dice en Éxodo capítulo 17, La Bibbia ci dice nel libro dell'Esodo al capitolo 17, espera. Sí, 17 que... Excuse. Verso 16. nel versetto 16, ok, 17-16, una mano si è alzata contro il trono del Signore, perciò il Signore farà guerra ad Amalek di generazione in generazione. O sea, mira, es el trono de Dios el que atacan. ¿Y qué es lo que pelean en Elam? Dice, yo pondré mi trono en Elam. Vedi, è il trono di Dio che sta attaccando. E cosa dice poi la Bibbia in Geremia? Dice, io metterò il mio trono proprio lì in Elam, in Iran, in Persia. Y dice que es guerra de Dios contra Amalek, no es de Israel, es Dios contra Amalek. E dice che questa è una guerra stessa di Dio contro Amalek, non è una guerra di Israele. Y te voy a dar un dato que tal vez te va a sorprender. E ti voglio darvi un dato che forse ti sorprenderà. En el libro de Daniel capítulo 10 pasó algo muy raro. E nel libro di Daniele al capitolo 10 è successo qualcosa di incredibile. El profeta Daniel pide a Dios una respuesta por 21 días y la respuesta demoraba en llegar. Il profeta Daniele chiese una risposta a Dio e aspettò 21 giorni perché la risposta tardava ad arrivare. ¿Qué pasó? Que el príncipe de Persia detuvo al ángel Gabriel y lo secuestró. Che successe? Che il principe di Persia aveva fermato l'angelo Gabriele e lo fermò, quindi. Hasta que tuvo que venir Miguel a liberarlo y hacerlo llegar y luego volver a pelear contra el príncipe de Persia. Dovette venire appunto Michele per liberarlo, per salvarlo e lottare proprio con il principe di Persia. Esto no fue una guerra humana, fue entre ángeles y demonios. E questa non è stata una guerra umana, è stata una guerra tra angeli, tra demoni, tra angeli e demoni. El príncipe de Persia, dice la Biblia. Ci parla del principe di Persia, dice la Bibbia. El demonio que controla Irán. È proprio lo stesso demone che controlla l'Iran. Por generaciones. Per generazioni. Bueno, ese demonio en el Talmud judío es llamado Satán. E questo demonio nella tradizione giudea, nel Talmud, è chiamato Satana. La Biblia lo llama príncipe de Persia, principado, pero el Talmud dice abiertamente que es Satán. La Bibbia lo chiama principe di Persia, però nel Talmud leggiamo invece proprio il nome Satana. Lo que te estoy diciendo es que detrás del ayatollah está el deseo de Satán de destruir al pueblo de Dios. Quello che voglio dirvi è che dietro l'Ayatollah ci sta proprio lo stesso Satana che vuole distruggere il popolo di Dio. No olvides que en el nombre Jamenei está el nombre Amán. Non vi dimenticate che nel nome Khamenei c'è dentro il nome Aman. Y el actual Mojtaba también lleva el apellido Jamenei. La guerra todavía no ha terminado. E il Mojtaba che c'è adesso, quello attuale, anche lui ha come cognome Khamenei. César, ¿cuándo va a terminar esta guerra? Es la pregunta. Michele, quando finirà questa guerra? Questa è la domanda. Posiblemente para la Pascua. Ok. Posiblemente per la Pascua. Non si è sentita. El gobierno ha hablado el gobierno de Israel y ha dicho que esperan que la guerra dure 4 semanas. Cuando tú haces el cálculo, llega a la Pascua judía. Si parla che questa guerra probabilmente finisca quando arriva la Pasqua, perché mancano appunto 4 settimane per la Pasqua.
Y esto es profético, E questo è qualcosa di profetico, porque la fiesta de Purim es cuando comienza esta guerra contra Irán, exacto como perché el la libro de festa Esther. di Purim, proprio come è successo nel libro di Estere, quando è cominciata questa guerra, anche questa guerra. Sobrevivimos a un genocidio milagrosamente. Quindi siamo sopravvissuti a un genocidio Y llegamos al Pesaj, que nos recuerda la salida de Egipto, milagrosa también. e arriviamo appunto al passaggio, alla Pasqua, che ci ricorda quando siamo stati liberati. Dos razones más tengo que mencionarte. Devo darvi altre due motivazioni. Primero, ¿por qué Estados Unidos e Estados Unidos e Israel deciden atacar a Irán el 28 de febrero en la mañana? ¿Por qué? Perché gli Stati Uniti insieme con Israele hanno deciso di attaccare l'Iran il 28 di febbraio? Ayer recién lo dijo Donald Trump. Él lo dijo ayer. Proprio ieri l'ha detto Donald Trump, l'ha detto ieri. Que si no atacaban en la mañana, Irán iba a lanzar un ataque sorpresivo en horas de la noche. Se loro non avessero attaccato la mattina del sabato, la stessa sera l'Iran avrebbe lanciato un attacco tremendo. Lo mismo que con Amán. Levantó la horca y terminó ahorcado él. Lo stesso che successe con Haman, lui preparò la forca ed è rimasto lui su quella forca. Y para los argentinos lo que les voy a decir se van a sorprender. E quello che vi dirò, soprattutto per gli argentini, vi sorprenderà, agli argentini. La residencia del Ayatollah estaba ubicada en la calle Luis Pasteur, número 600 en Teherán, Irán. La casa dell'Ayatollah si trovava nella strada, come si chiamava la calle, perdona? Luis Pasteur. Luis? Pasteur. Ah, si trovava nella calle Luis Pasteur. ¿Sí? Listo. ¿Qué te recuerda eso? Che cosa vi fa ricordare questo? En los años 90, Irán ordenó hacer explotar la embajada de Israel en la Argentina. Iran aveva deciso di far esplodere anni fa l'ambasciata argentina in Iran. No, la embajada de Israel en Argentina. Perdona, l'ambasciata di Israele in Argentina. Que está ubicada en la calle Pasteur 600 de Buenos Aires. Che si trova nella calle Pasteur 600 di Buenos Aires. Dime tú si no es como en el libro de Esther. No aparece el nombre de Dios, pero Dios lo hace todo. Ditemi voi se non è come il libro di Estere, non esce il nome di Dio, non viene menzionato, però si vede la sua liberazione. Tantas cosas que decir. Sono tante cose. Pastore, Gesù ci diceva, ecco, andando verso la conclusione della nostra chiacchierata, Gesù parlava di rumori di guerre, insomma, sentiremo rumori di guerre, ma secondo il tuo consiglio, come i credenti cristiani devono vivere questo conflitto in questo tempo? Qué buena pregunta. Che bella domanda. Buena demanda. Per quien ama a Dios, per quien ama a Dios, esta per guerra coloro es un che amano aviso Dio, per coloro che amano Es Dio, una- questa guerra è un avviso profetico, è un avviso. El Señor está viniendo. Perdona, se corta un poco la señal, ¿si puede repetir? El Señor está viniendo pronto. Il Signore sta tornando adesso, presto, sta tornando presto. Esta guerra va a cambiar la geopolítica del Oriente Medio. Questa guerra cambierà la situazione geopolitica del Medio Oriente. El mundo árabe va a firmar la paz con Israel de la guerra. Il mondo arabo firmerà la pace con Israele in questa guerra. Porque aquí se ha comprobado que el enemigo de los árabes no es Israel, sino otro musulmán, que es Irán. Perché qui si è visto proprio che il loro nemico non è Israele, ma è un altro popolo musulmano, quindi Iran.
Si nosotros los israelíes vencemos a Irán, Se noi gli israeliti vinciamo l'Iran, todos los países musulmanes quedan libres del ataque de Irán, porque Irán los está atacando a ellos también. tutti i paesi musulmani saranno liberati perché l'Iran sta attaccando anche loro. Cambiará. Pero si bien para el mundo habrá un cambio geopolítico y militar, Però sebbene nel mondo ci sarà questo cambiamento geopolitico e militare, para nosotros que amamos a Dios es un cambio espiritual. per noi che invece amiamo il Signore vedremo questo cambio da un punto di vista spirituale. Porque esto nos está diciendo que el tiempo se termina y que tenemos que levantar la cabeza, estar erguidos sabiendo que la redención está cerca. Perché questo ci avvisa che noi come credenti dobbiamo essere pronti, dobbiamo alzare la testa al cielo e sapere, comprendere che la nostra redenzione è vicina. El mundo está buscando paz Il mondo è in cerca di pace y el pueblo de Dios se va con el príncipe de paz. e il popolo di Dio andrà appunto insieme al principe di pace. El rapimiento de la Chiesa è presto. Il rapimento della Chiesa è vicino. Vicino. Presto portugués. Si entiende. Qual è il ruolo dei cristiani, pastore, in questo momento? Il ruolo dei cristiani in questo conflitto tra Israele e, diciamo, il Medio Oriente in generale, e come i cristiani devono vedere questa situazione che vede in tensione il popolo di Israele? Un cristiano no puede ser antisemita y un antisemita no puede ser cristiano. Eso es lo Un primero. cristiano non può essere un antisemita e un antisemita cristiano. Questa è la base, la prima cosa. Pero es triste que hoy mucha gente en las iglesias se ha dejado llevar por las noticias del internet, de la televisión y no por lo que dice la Biblia. Però è triste, sapete, vedere che in tante chiese tanti cristiani si fanno influenzare e portare via da quelle che sono le notizie della televisione e non poi dalla Bibbia, dalla scrittura, da un punto di vista spirituale. Pero esto mayormente pasa en iglesias apóstatas de la prosperidad, que predican el amor al dinero. Esta gente no lee profecía bíblica. Ma Nunca. questo succede talvolta spesso in quelle chiese dove si predica la prosperità, dove si trovano in piena apostasia, non nelle chiese dove si predica il Vangelo. Porque un verdadero creyente que ama a Dios, ama la Escritura, sabe perfectamente que el plan de Dios con Israel y el plan de Dios con la iglesia son eternos y no cambian. Un vero cristiano che ama Dio e conosce la Scrittura sa bene che il piano della Chiesa è insieme con Israele e quindi le due cose sono unite. El Espíritu Santo nunca te va a llevar a odiar a Israel. Lo Spirito Santo non ti porterà mai ad odiare Israele. Tan sencillo como eso. E quindi è semplice proprio, è una cosa semplice, basilare. In conclusione, se dovessi lasciare, dottor David, un messaggio ai credenti che stanno guardando con preoccupazione Israele, quale sarebbe questo messaggio? Creo que esta guerra va a acabar de una manera milagrosa. Lo que hay que pedirle a Dios es que seamos los israelíes capaces de ver el milagro y valorarlo. E credo che questa guerra finirà in un modo sorprendente con un miracolo e dovremmo tutti pregare affinché gli israeliti possano vedere, anche il popolo di Israele possa vedere con i suoi occhi questo miracolo di antemano, lo possa visionare. Israel cuenta que de esta guerra lo más importante es que se verá la mano de Dios en la historia presente de Israel como en los tiempos bíblicos. La cosa più bella è che si vedrà ancora in questi giorni, in questo tempo moderno, la mano di Israele come ai tempi antichi della Bibbia. Grazie carissimo David, è stato veramente un piacere averti in collegamento con noi, ringraziamo il Signore per questa possibilità, sono tantissimi messaggi che ci sono arrivati e noi vogliamo ringraziare Dio per questa opportunità che ci ha dato di osservare gli avvenimenti che stanno accadendo dal punto di vista biblico e anche
guardare attraverso gli occhi del nostro carissimo dottor David Diamond, che si trova lì in questo momento, vive anche le tensioni proprio diciamo fisiche sulla sua pelle. Vogliamo anche ricordare, approfitto, ricordare ai nostri amici che ci stanno seguendo da casa, che prima di collegarci il pastore è dovuto scappare per le sirene che stavano, e probabilmente insomma vogliamo ringraziare Dio per questa possibilità che ci ha concesso di avere il collegamento. Grazie. Possiamo ringraziare Dio per questo. Grazie carissimo David, continuiamo a pregare per te, e voglio anche avvisare i tanti amici che hanno seguito il carissimo David che possono continuare ad ascoltare notizie tutti i giorni sui canali social del dottor David Diamond. Si trovano sia sui social come Facebook, ma anche sul canale YouTube e sulle tante partecipazioni televisive mondiali nelle quali il dottor David rientra. Eccolo lì, David Diamond, si può cercare sul profilo, il suo profilo su Facebook, YouTube e altri. YouTube anche, perfetto. Grazie carissimo dottor David, grazie di cuore, Dio continui ad assistervi e a benedirti in questo momento. Shalom. El agradecido soy yo, ustedes, yo los amo mucho. Espero, tras esta guerra, un día poder ir a Italia. Quiero conocer Nápoles. Amen. Vi ringrazio molto. Maradona. È un onore per me venire a Napoli, conoscervi e vedervi la città di Maradona. Grazie, grazie dottor David, Dio ti benedica. Shalom. Grazie. Grazie. Benedizioni, benedizioni. Vogliamo ringraziare il Signore per questo. Io voglio anche ringraziare il nostro carissimo Marco Esposito, che in collegamento dalla Spagna ci ha aiutato con la traduzione. Dio lo benedica grandemente. Vi ringrazio cari amici, vi do appuntamento a Dio piacendo a giovedì con un altro spazio diretta qui a Review, sempre alle ore 14, con un altro tempo di edificazione. Dio vi benedica grandemente e restate connessi a Parole di Vita, perché i contenuti di edificazione continuano. Pace. Shalom.